Buongiorno e bentrovati a questa nuova rubrica, a questa roba qua. Oggi parleremo dell'importanza dei pneumatici. Pneumatico, ho detto anche quella roba lì tonda nera che sta attorno alle ruote e che se si fora tocca chiamare carroattrezzi. Fin dall'antichità si sono trovate esempi e tracce dell'uso di pneumatici solo dopo che è stata inventata la ruota. Cioè tanto dopo. Cioè in realtà è recente come invenzione. Pneumatico si risulta essere una cosa molto importante e quando compri una macchina devi guardare che non sia proprio tutto assassinato, capito? Perché se no poi prendi una pozzanghera e vai dritto. Possiamo trovare dei pneumatici che sono così un po' più frivoli, che ci piace più la bella stagione e cosiddetti pneumatici estivi. Ci sono dei pneumatici invece che è un po' più dal nord e non ci si può parlare. È gente poco affabile. Cosiddetto pneumatico invernale. Mentre ci sono dei pneumatici pro pro pro. Ci sono invece dei pneumatici adatti a tanti tipi di attività. Gente che si adatta bene alle situazioni più diverse. Potrebbero fare politica. Sono i cosiddetti pneumatici for season che in inglese vuol dire... Cioè tu sei... Sempre. Un ambiente in cui il pneumatico è molto importante è sicuramente quello della formula robe. Dove si corre è importante poi fare il cambio in 10 secondi. Per cui se tu per cambiare un pneumatico ci metti mezz'ora perché sei ricoglionito. Loro in 10 secondi cambiano 4 ruote e poi le buttano via. Un altro uso molto interessante è che si possono fare dei pneumatici detti anche copertoni una volta usurati e portarli in un campo all'aria aperta e dare il loro fuoco per il gusto di inquinare un po'. Si sa di fatti che la gomma è molto inquinante, tossico e muori. Negli ultimi anni però in alcuni paesi anche del Sudafrica si sono visti degli usi creativi del copertone usato. Per esempio li metti tutti in pila e dentro ci fai dei vasi di fiori oppure costruisci delle case. Molto importante dunque ricordare di fare un uso corretto del pneumatico, cambiarlo quando è usurato, luci accese anche di giorno, casco sempre all'acciato, sigla. Beep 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 Beep